Senta, per favore, qua indietro grazie, qua indietro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 R sangre. Grazie. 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 adesso quando l'abbiamo visto salire ce ne andiamo tanto ce l'abbiamo tanto di quella roba mi pare a te lo stato Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.